Pillole di Non Solo Suoni. Ben ritrovati, riprendiamo a raccontare di Zucchero, dagli esordi con i Pellegrinaggi, con la Famiglia Umile, fino alla fama con Donne nel 1985, passando per altre hit indimenticabili come Rispetto, Con le mani dell'anno dopo e anche l'album Oro, Incenso e Birra, e ancora Miserere con la collaborazione di Pavarotti. A questo proposito Zucchero ricorda: la nostra è stata una vera amicizia ed anche un importante sodalizio artistico che ha modificato i rapporti fra musica colta e musica leggera. Tutto era cominciato nel 1992 con la canzone Miserere. Mi ero lasciato con mia moglie, ero depresso, racconta ancora Zucchero. Una mattina mi svegliai e scrissi questa canzone, ma dissi alla casa discografica che aveva senso farla soltanto con Pavarotti. Loro lo contattarono e mi dissero che non voleva, allora lo chiamai io. Ciao Baciccio, mi rispose lui, perché non vieni a cena e ne parliamo? Si addormentò pure mentre parlavamo dopo mangiato, ma poi sentì il pezzo e accettò. Ne sono nati 15 anni di collaborazione magnifici. Ancora una curiosità, il padre disse di averlo preso sul serio come cantante proprio e solo dopo averlo visto sul palco con Pavarotti. Perito elettronico, studi in veterinaria non terminati, Zucchero prosegue la sua carriera dopo Miserere con il premio Monte Carlo nel 1993 al World Music Awards come cantante italiano che ha venduto più dischi nel mondo in quell'anno. Seguono l'invito alla House of Blues per una serata di gala per la celebrazione del 46esimo compleanno di John Belushi e molti, molti altri impegni internazionali che lo consacrano, come il Live Aid di Parigi, ma anche il Freddie Mercury Tribute Concert a Wembley nel 1992. Tra gli album seguenti si devono ricordare Spirito Divino, Blue Sugar, Shake, Fly, con singoli come Bacco per Bacco e Occhi, o ancora Chocca Beck del 2010, il cui nome, a dispetto dei precedenti, non è inglese, ma significa schiocca becco. È un'espressione dialettale reggiana che si riferisce al rumore del becco vuoto di animali come il tacchino o la gallina. Zucchero racconta che la usava il padre per indicare che non c'era nulla da mangiare, ma si riferisce anche ad un ragazzino carino ma un po' agitato, come lo considerava proprio la nonna. Nella sua vita ci sono tanti episodi che dimostrano il calibro ma anche la fama di Zucchero nel mondo, come quando ad esempio all'anniversario di nozze di Sting in Inghilterra, con cui Zucchero ha cantato diverse volte, Dustin Hoffman lo ha chiamato intitolando e intonando "Ho bisogno d'amore per Dio" e non era ubriaco, racconta ancora Zucchero, perché è astemio. Tra le altre frasi celebri, quella sulla musica italiana: in Italia, ha detto Zucchero, siamo in tre, Vasco è il rock, il blues sono io, il pop è Eros, il resto è surrogato. Grande appassionato di cappelli, che si dice ne possieda in oltre 350 modelli differenti, tifoso e amico di Roberto Baggio, a cui ha dedicato la canzone Baila, ha sempre avuto come modello di riferimento Joe Cocker. Tra le numerose vittorie, anche quella al Festival Bar nel 2004 con Il Grande Babumba, che si aggiunge per esempio alla vittoria nel 1987 con l'album Blues, è autore di moltissimi artisti italiani, comprese Elisa e Giorgia, solo per fare due nomi. Nel 2006 Zucchero è stato insignito anche dell'onorificenza di Commendatore dal Presidente della Repubblica Carlo Azeglio Ciampi. Arrivando agli ultimi lavori, ecco nel 2012 La Sesión Cubana, registrato a La Habana e definito il sogno che inseguiva da parecchi anni. A breve, precisamente entro i primi del 2016, uscirà un nuovo album al quale Zucchero ha già lavorato e che ha definito un sequel di Oro, Incenso e Birra.